This is majestic. Sono chiuso da tempo, affittato un appartamento da arredare, ma senza voglia di fare né di dare o dire, nemmeno spiegare. La vita con una porta chiusa senza chiave, è arrivata l'ora di buttare giù la porta, senza paura di niente e nessuno, anche se dietro si trova uno specchio. Se trovassi la felicità, nah, credo di trovare la speranza di un'illusione vissuta. Ho solo la felicità, anche se è solo un'emozione che in fondo cerchiamo di tenerla costante. Le nostre parole sono la causa delle nostre azioni, e le nostre azioni sono la causa delle nostre emozioni costanti. Ogni sera faccio lo stesso sogno, rivivo il momento più bello che tu mi hai regalato, anche se mi hai abbandonato. Lascio le parole al vento perché lui gira come vuole. Io giro e cambio strada e trovo per l'ennesima volta una nuova porta, ma stavolta con la chiave ma senza serratura. Ormai le speranze le abbiamo in tasca e le soddisfazioni in una persona, le emozioni sottoterra aspettando la nascita di una nuova pianta. Il tempo vola, gli anni sembrano ormai mesi, mesi, settimane, le settimane, giorni, giorni, ore, le ore, minuti. Siamo quasi all'ultima porta, siamo l'illusione della vita, la vita la nostra illusione. Viviamo per un pezzo di carta, non per la causa della nostra sopravvivenza. Il nostro pensiero controlla le nostre emozioni, i nostri pensieri sono controllati dalle parole che sentiamo. Ma perché farci del male? Le lacrime scendono e cerchiamo un secondo pensiero per sentire quell'emozione che quasi ci piace, quasi ci meritiamo. Il pensiero è la chiave, ma la serratura la dobbiamo ancora trovare. Il tempo vola, i minuti diventano secondi, finché i secondi segnano la fine del tempo. Per trovare lo scopo della vita, per chi è l'ultima porta, non ha importanza perché la vita è un mistero illuso. Lascio le parole al vento perché lui gira come vuole, io giro, cambio strada e trovo per l'ennesima volta una nuova porta, ma stavolta con la chiave ma senza serratura. Mi nascondo in un angolo buio da solo guardandomi intorno, vedo le persone sorridere e mi chiedo cosa mi manchi, e penso al momento più bello che tu mi hai regalato, anche se mi hai abbandonato, abbandonato.